Bimbi in azione, queste sorelline non riescono ad accendere la luce Oh, sono piccole, ma sono furbe però E adesso una bella lite furibonda Boni, state boni Boni, boni Attenzione ora alla mira Rivediamo Tutti in cucina Oh, io ho un presentimento Appunto E ora un classico per i bimbi Il gelato Gli è cascato Ma poi proprio nell'ora di punta Guarda che traffico No, no Oh